Ho fame della tua bocca, della tua voce, dei tuoi capelli, e vado per le strade senza nutrirmi, silenzioso. Non mi sostiene il pane. L'alba mi sconvolge. Cercò il suono liquido e i tuoi piedi nel giorno. Sono affamato dal tuo riso che scorre, delle tue mani color di fruioso granaio. Ho fame della palida pietra delle tue unghie. Voglio mangiare la tua pelle come mandorla intatta. Voglio mangiare il fulmine bruciato nella tua bellezza, il naso sovrano dell'hai tante volto. Voglio mangiare l'ombra fugace delle tue ciglia. E' affamato. Vado e vengo, annusando il crepuscolo, cercandoti. Cercando il tuo cuore caldo come un puma nella solitudine di qui tra due. Ho fame della tua bocca. Pablo Neruda. Voce Mauro Mazza. Grazie a tutti.